Ciao a tutti! Oggi prepareremo il pane condito alla Siciliana in due versioni. Il primo lo faremo con olio, pomodorino, caciocavallo fresco, sale, pepe e origano. Il secondo lo prepareremo con olio, caciocavallo fresco, sale, pepe e origano. Iniziamo a tagliare i pondolini a metà. Iniziamo a tagliare i panni. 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 Iniziamo l´olio. Chiudiamo. mettiamo i pomodolini aggiungiamo un altro po' d'olio richiudiamo aggiungiamo il sale un pizzico pacciuga ora tagliamo il calcio cavallo un po' d'olio un po' d'olio un po' d'olio un po' d'olio aggiungiamo il pepe aggiungiamo un altro po' d'olio e rifiudiamo andiamo al secondo pane intacchiamo anche questo un po' d'olio un po' d'olio e andiamo a condirlo facciamo un po' di sale facciamo un po' d'olio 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 e lo so va pronto facciamo un po' d'olio facciamo un po' d'olio